libero libero come l'aria da quando sono nato ho la testa tra le nuvole lungo i grandi sentieri cavallo blu vado dove voglio non dimentico mai che la mamma mi ha insegnato a essere libero come l'aria allazzo allazzo urla una voce dietro di me fugo ma è troppo tardi non sono il più forte con la corda al collo come posso sentirmi ancora fiero gli manzerò la barba a questo contadino tracciare migliaia di solchi non sono fatto per questo ho le zampe per fare zig zag e per inventare strade intorno alla terra mi mandano via a calci all'ippodromo mi frustano una giumenta mi segue dappertutto nitrisce parole dolci il suo nome clara del castello di cassis anche io mi presento non so se ti piacerà ma mi chiamo pablo libero come l'aria una sera mi portano via dalla mia bella mi ritrovo nella grande città triste mamma che vivi nel sole perché non ci sai più addio città all'inizio a caccia sono contento ma di fronte a me il cervo fugge per rimanere vivo fingo di sbagliare strada buon viaggio amico mio fai salvo venduto per due soldi buono a niente zampe malferme vivacchio tra le roulotte ma su quel sentiero di fango cavallo blu mi sento come il cielo nonostante tutto un soldato mi guida un cavallo da guerra io non per questa guerra il nemico di oggi era il nostro amico di ieri non capisco nemmeno il mio cavaliere credo ferito scalcio non tornerò la guerra è finita la guerra è finita è festa cerco di stare in piedi sulle zampe di dietro ballo un po di waltzer e poi cado per terra ballare non è proprio la mia specialità preferisco galoppare lontano in una notte più blu di me alla fine cosa farò della mia vita tutti mi hanno dimenticato qui tranne gaucho il ragazzo gentile parla bene la lingua dei cavalli un giorno mi dice tu conosci il galoppo io conosco il paese se scappassimo di nascosto stanotte so che ci stanno inseguendo di fronte a noi c'è la scogliera aggrappati gaucho sto per saltare avrò i miei tre secondi da uccello e allora mi butto chiudendo gli occhi quando li riapro sono in un meraviglioso giardino gaucho dice che un tempo qui è stato piantato un seme di paradiso il vento ci carezza il sole brilla appena sopra gli uccelli mamma dovunque tu sia puoi essere fiera di me il tuo pablo è libero come l'aria